Amore impossibile. L'amore è una follia. Alzo gli occhi verso il cielo e perdo la testa dietro a qualcosa come l'aria. Arriva un momento e diventa una mattina. È solo sofferenza, dolore. Mi manca il fiato. Mi vedo allo specchio, con la barba incolta, emaciato, con gli occhi profondamente infossati. Assomiglio al mio rudere. Penso di andare dal mio vicino di casa a chiedergli un po' di respiro, in prestito. Busso alla porta. Un bicchiere di fiato mi basterebbe. Uno la mattina, uno a pranzo, uno la sera. Mi basterebbe davvero. Ma chi ce l'ha, il fiato di questi tempi? È una comodità troppo lussuosa. Non lo compra neanche il denaro. Dovunque mi circondano solo spalle alzate, occhi che strabuzzano. Sicuramente pensano, da dove viene questo imbecille? Non ci bastavano i testimoni di Geova? È tempo di psicosi. La gente non ha neanche da mangiare, e questo ha tempo anche per l'amore. Porte che si chiudono. Pazienza. Mi siedo sotto i portici e penso, prima la salute. La gente mi passa accanto, sguardi che si scambiano. Ecco, questi non sembrano innamorati, guarda come sono sereni, con gli occhi opachi, sorrisi stampati, eloquenti, neanche un pelo fuori posto. Quanto vorrei quella routine, quell'assenza di sentimento, quella brezza di liberazione, quella grazia di autocompiacimento che le scorre come cerume dagli occhi. Ma sono senza fiato. Dio, quanto senza fiato sono! E lo so, mi passerà prima o poi, e mi mancherà questa pena, questo malore, questa follia, ma ora non ce la faccio più. Mi duole ovunque. Oggi pensavo. Ho chiesto anche a mia madre al telefono. L'ha passata la varicella? Così, pura curiosità.